Non ci sono, non ci sono, non ci sono, ci sono! Non ci sono, non ci sono, non ci sono, ci sono! Non ci sono, non ci sono, non ci sono, non ci sono, ci sono! Quando sono da solo, mi piace riflettere sul senso della vita. Ma ora, devo cambiare le mutande. Ehi! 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 Dov'è il mio scaldacollo nuovo? L'ho messo ieri per riuscire con gli amici. Dov'è il mio... mamma il mio scaldacollo! Dov'è? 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 Mamma il mio scaldacollo! Dov'è? Dov'è? E basta! Ora sta in tip! Il mio scaldacollo! Dov'è? Il mio scaldacollo! Ehi ragazzi, ma quanto è bello fare la pipì tutti insieme. Sì! Ehi ma, ma, ma voi non potete fare la pipì con noi. Noi pisciamo dove ci pare piace, va bene? Ehi! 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 Oh fratello! Oh fratello! Oh mi sono comprato un cane! Bello, come l'hai chiamato? Chuck! Perché Chuck? Perché quando lo chiami si gira. Ah! Ah ah ah! Bella fratello! Bella frate! Bella frate! Passò? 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 Siete voluti di dire la zumba? E adesso zumbate? Zumbate! Sono molto calmo, ho preso 13 caffè, ho studiato tutta la notte, E domani ho un esame, non so che cosa devo fare prima, sono molto calmo, molto calmo, molto calmo, nessuno deve dirmi qualcosa! Ehi, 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 ehi!